a gestire l'altezza del sedile. Per me è importante allontanare la testa dal montante, ok? Tra l'altro più mi abbasso, l'importante è che il cruscotto non mi oscuri la visibilità della strada, ma più mi abbasso più mi avvicino al baricentro della vettura. Il baricentro della vettura è la centrale di trasmissione delle informazioni dell'auto, e da lì che arrivano le comunicazioni relative a ciò che sta accadendo tra pneumatico e asfalto e il telaio della vettura. Quindi una volta regolata l'altezza del sedile e l'altezza del volante, vado a regolare la distanza dalla pedaliera. Devo avere il ginocchio leggermente flesso, è importante. I nostri arti sono in grado di assorbire energia cinetica soltanto se si possono piegare. Normalmente se cadiamo dai pattini, dallo snowboard a braccio teso, ci andiamo a fare una frattura. La stessa cosa succede in caso di impatto a bordo della vettura. Ultima regolazione sarà la distanza delle mani dal volante. Appoggerò il polso, anche in questo caso devo avere il gomito leggermente flesso, lo vado ad avvicinare ancora un po' regolando lo schienale, ok? Perché il nostro cervello purtroppo ha delle reazioni istintive. Nel momento in cui vedo che sto per andare ad impattare contro un ostacolo, sarà istintivo per me cercare di allontanarmi dall'oggetto che ci sta venendo incontro. Se mi sono messo nella giusta posizione, anche se spingo e il sedile un pochino cede, okay, i miei arti rimangono comunque tutti e quattro flessi, quindi in grado di assorbire l'energia del corpo. Okay. Allora, qui incominceremo il primo esercizio, che è lo slalom. Quindi andremo ad applicare questo sincronismo, come dicevamo. Sterzo acceleratore. Nel momento in cui in gergo chiudo il volante, cioè sto stringendo la curva, sto anche chiudendo il gas. Nel momento in cui sto riaprendo il volante, ossia lo sto riportando verso il centro, sto anche riaprendo il gas. Okay? Quindi sarà, nello slalom manca la parte di percorrenza, quindi sarà in continuazione inserimento ed uscita di curva, che diventa una specie di danza. Quindi chiudo, apro, se lavoro col corretto sincronismo, la macchina lavora al massimo delle sue capacità, delle sue performance. Questo ovviamente non mi serve per andare più veloce, ma mi serve per stare più sicuro, allargare la mia bolla di sicurezza, di aderenza. Allora, andiamo qualche secondo all'acqua per bagnare i teli. Frenate di emergenza, abbiamo detto, abbiamo il sistema ABS a bordo, quindi io non mi devo preoccupare della modulazione della forza frenante, anzi, più spingo forte, prima arresterò la macchina. L'altra cosa importante è schiacciare la frizione, perché intanto disinnesto tutta la forza traente meccanica del veicolo. Secondo, poi evito che il motore si spenga. Purtroppo tanti sistemi di servoassistenza a motore spento smettono di funzionare. Se ho un servofreno e la macchina si spegne, pian piano perdo pressione nel circuito idraulico dell'impianto frenante, quindi il mio spazio d'arresto si va ad allungare. L'altra cosa, come dicevamo, è l'uso corretto dello sterzo. Partirò folle velocità di 30 km/h, vado a fare la mia frenata. Vedete quanti metri servono comunque all'auto per arrestarsi, ma dosando correttamente il volante, sfrutto al massimo il sistema ABS, mi fermo nel più breve spazio possibile. Anche se non è sufficiente per evitare un impatto, posso utilizzare la direzionalità per scartare l'ostacolo. Quindi andremo a usare in maniera invece non corretta questa volta lo sterzo. Andiamo a vedere quello che succede. Sempre 30 km/h, freno, questa volta esageratamente le ruote e non ho più il controllo del veicolo. Il sistema ABS è come se non fosse più inserito.